Stupendi, via! Partiti! E in vantaggio Virgin Queen davanti a Lottie Dodd Night of Light, White Flower, Iron Maid, Savannah Pier, Road to Sky, Lady Top, Cat Boss, Green Treasure All'inizio della curva passa Lottie Dodd davanti a Night of Light Virgin Queen, Savannah Pier, White Flower, Iron Maid, Road to Sky, Lucky Serena Poco prima dell'ingresso addirittura in vantaggio Lottie Dodd Davanti a Virgin Queen, Savannah Pier, Night of Light I cavalli entrano addirittura Con Lottie Dodd in vantaggio lungo la corda Davanti a Savannah Pier, Night of Light, Virgin Queen A centro pista White Flower Seguono Iron Maid, Lucky Serena, Perline Interne, Green Treasure e Road to Sky E in vantaggio Savannah Pier, attaccata all'interno da Green Treasure Seguono Night of Light e Virgin Queen Passa Green Treasure Davanti a Savannah Pier, Night of Light e Lottie Dodd Si avvantaggia Green Treasure davanti a Savannah Pier, Night of Light e Lottie Dodd E lei caro Stefano Lacavalla, Grand Treasure Olivier Pesdier in sella, uno splendido Gian Nicolella in cabina regia Due secondi posti in liste ed è ora la vittoria E allungando la distanza ancora meglio E allungando la distanza ancora meglio Ragazzi Grazie a tutti.